Minta sta andando su malissimo del materiale C'è Si E' sotto L'hai visto? Un altro sotto Stai fatti? Si si Io stavo scendendo dalle scale Un po' La pozione a 50 ce l'hai ancora? Si Grazie Per fottermi tutto Aiuto un altro Si Però non metto le scarri d'anti dove c'è lui Eh lo so C'è E' questa E' questa E' questa La scatola La scatola Non c'è La scatola Non c'è E' questa Hai pozzette o medikit? Ho pozzato da 50 E ho le 3 medikit Si si chiude qua da noi Tieni, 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 prendi tutto Tavo la stagione e le granate Oh, dove? Io, io, io Io, io, la stagione è mio Dove? Mi sei dietro di me Non ce l'hanno con te? No, no Ti servono col picci, ecco, si? Si, però torniamo su nel nostro fortino Che siamo in safe Vieni, si? La vedo sotto io Ti ho fatto la porta? Mettiamo una trappola qua sotto, casomai Ti ho aperto la porta, si Cioè, ti ho fatto la porta Eh, grazie, guarda come è messa la porta, però Comunque stanno là, eh Stanno qua a dire una montagna Quanti kg di salzi? Due Due Mi ho fatto questi due che si arancano da noi Quanti colpici al primo te servono? Ce l'ho 13 Vieni qua, ti ho Se ne avevo 74 Minchia Se riuscissi a vedere L'attraverso E' qua dietro Oh! Che vado? Ferimento Ma le sedie? Si? Però non so dove Dove fai? Non lo so, mi è venuto fuori tra un mottito Sento l'utacqua E qui davanti a noi Hanno fatto le scale cuidanti Cuidanti a noi, è il nostro vecchio fortino Questo guidante Oddio E' qui sotto Ci posso Ci pusho da sotto Uno ci pusho da sotto E' questo cosa da me Non riesce a farlo Dov'è? E' dietro Il torno è indietro i colpi a lui Coglione Si, ho visto Oh, senti Mi ha rotto il cazzo questo No, non farlo Non farlo Intanto non è in safe lui E dai, andiamoci A questo punto Ho perso tante di vita però Lo scarro Dov'è? Da dietro Non so curare Che pozzetta piccola o qualcosa? Ho una pozzetta piccola Sovra la montagna Ciocchio Da giù in fondo Anche da giù in fondo Qua c'è uno scar, si lo vuoi? Aspetta Si, lo vuoi lo scar Dove lo scar? C'è qua Dove? Non lo vedo, anzi Dove? È dietro, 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 dietro Dove? Non lo vedo Ok, l'ho visto Oh, c'è il mio parco Come stai messo con il materiale? Eh, non tanto bene Anch'io Di chi è questa fortuna qui davanti? La fortuna qui davanti di chi è? Di me Non so, di loro Stare dentro gente, dici? Sì Lo spostavo dall'ultimo A terra C'è un altro qui dietro di me Morto Bella Mi fottiamo Qui davanti a me Devrebbe essere gente Tu c'è una minina Non so, qua non so Che stava a fare qua sopra Oh, 9-9 di legno Mi ha dato Voglio un medikit, amici Aspetta C'hai pozzette piccole? Sì Me ne dai una? Ti do un medikit, tieni Ti do un medikit, sì Ma non mi trovi Oh sì Dai, dammi un medikit No, ma corri però Corri però Eh, siamo un po' messi in male Andiamo a scendere Cazzo, Dio Fate una porta Vieni da me Aspetta L'ho aperto l'altro? Chi l'ha aperto? Qui da, a me a sinistra Tu o L'hai aperto tu? No, no Sei molto due contro due Non so O due contro uno Non lo so È sotto di me Lì sto Parto il 35 Qui ci arrivo Bella Ammo contro uno Aspetta A questo punto Dove è questo? Non lo so Fai un attimo a curarmi Eccolo Fai un attimo a curare Sì Dov'è? Sì, l'ho visto Sì Dai Oh ma si muovemo Sì, si muove Il nostro Il nostro Non è la realtà Oh, due Mi stavano a guardare Questa è la carica Lo sai Quattro Quattro Buono Oh zio Adesso c'è l'ombrellino rosso Livello 10 Vai, torniamo Va